La croce degli anziani che si trascinano sotto il pezzo degli anni della solitudine. La croce dei migranti che trovano le porte chiusi a causa della paura e dei cuori blindati dai calcoli politici. La croce dei piccoli feriti nella loro innocenza. La croce della Chiesa, la tua sposa che si sente assalita continuamente dall'interno e dall'esterno. La croce della nostra casa comune che appassisce seriamente sotto i nostri occhi egoistici e accercati dall'aridità e dal potere. Signore Gesù, ravviva in noi la speranza della resurrezione e della tua definitiva vittoria contro ogni male e ogni morte. La croce della Chiesa, la tua sposa che si sente assalita continuamente dall'esterno. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti.